Ti ho preso! C'è il naso maledetto! Diventa uomo. Un demonio! Che hai fatto al mio bellissimo aspetto? Era meglio se ti lasciavo bastonare a morte? Non ne sono sicuro. Smettila di lamentarti. Ti ho salvato la vita. Perdonami. Come vuoi che ti chiami? Fosco. E per avermi salvato la vita, sarò il tuo servitore. Qualunque cosa tu chieda. Le ali. Devi diventare le mie ali.